Te l'ho detto, non sei il benvenuto né qui, né da nessun'altra parte. Ora fuori dal mio cazzo di bar. Dammi un altro bicchiere e me ne vado. Ciao, pulce. Ti porto via con me subito. Senti, cara, non mi interessa. Ok, vado un po' di fretta. Quindi, niente caprizzi, andiamo. Oh, ehi, ehi! Oh, il whisky ti ammoscia gli artigli. Succede, Wolverine sopra i 40. Lascia stare. Se non vuoi respirare da un cazzo di buco in mezzo alla fronte, ti consiglio di ripensarci. Sto per perdere tutto ciò a cui tengo di più. Non me ne frega un cazzo. L'hai detto quando il tuo mondo è andato a puttane? Ripetilo. Questo Wolverine ha deluso tutto il suo mondo. Vuoi parlare di quello che ti tormenta o aspettiamo il flashback del terzo atto? Ah, ma vaffanculo. Io non so come si salvano i mondi. Ma tu sì. Fidati, non sono un elòe. Tu eri un X-Man. Eri l'X-Man. Sono tutta bagnata ora. Gli uomini sono così scemi. Era proprio questo che intendevo. Una scena d'azione in slow motion. Chissà se vivrai o morrai. E andiamo, cazzo. E andiamo, cazzo. Vuoi un po' di cocaina? Eh, la cocaina è l'unica cosa che Fai Ghi ha dichiarato off limits. Polvere energizzante boliviano? Conoscono tutti i nomi in slang. Hanno una lista. Anche Snowboarding? Anche polvere d'angelo. Bianche ragazze interrotte? Anche Forest Bamba. Vuoi fare un pupazzo di neve? Sì. Ma non posso. A holiday music.